Buongiorno e benvenuti nella mia cucina, la cucina di A Tavola con Silvia. Questa mattina, ragazzi, farò qualcosa che è assolutamente fantastico, che di dietetico non c'ha niente. E c'è pure un sacco di roba. Tantissima. È una torta, è una cheesecake fredda, quindi non al forno, con tantissimi ingredienti dentro. E ve li vado ad elencare. Allora, innanzitutto sarà a 4 strati. Esatto. Dagli un titolo? Io direi una cheesecake 5 delizie. Perché ci stanno tutte e 5 proprio. Allora, abbiamo bisogno di biscotti al cioccolato, tipo pan di stelle, ok? Poi abbiamo bisogno, scusate, 350 grammi. Poi abbiamo bisogno di 5 cucchiai di cacao amaro. Cucchiai? Cucchiai, rasi ovviamente. Sì. Quelli insomma non, cioè, da minestra, non Sì, quelli classico, enormi. Esatto. Poi abbiamo bisogno di 175 grammi di burro, di estratto di vaniglia, quello a piacere. Abbiamo bisogno di 12 grammi di colla di pesce. Poi abbiamo bisogno di 3 confezioni di Philadelphia, vabbè, o quello che sia, insomma, vedete, sono circa 150, si trovano da 125, quindi più o meno diciamo 450 grammi di Philadelphia e 250 grammi di panna, quella da frigo, da montare. Nocciole, granella di nocciole oppure nocciole che poi triterete tostate, io già le ho fatte tostare, di una composta di fragole, questa l'ho fatta io, e se non sapete come farla è semplicissimo: una tazza da latte di fragole, mezza mela e 50 grammi di zucchero. La fate bollire fino a che non si addensa. Con la mela è molto più semplice perché contenendo pectina riuscite tranquillamente a farla addensare in maniera abbastanza veloce. E della cioccolata bianca che poi andrò a fare a scagliette, ok? Ovviamente vi servirà uno stampo di quelli a cerniera per forza, perché se no non la tirate più fuori, una frusta, una leccarda e 2 ciotole per dividere. Anche questa? La Nutella non l'ho detta? No. Pensavo di sì. Me ne sarei ricordato. Scusate, sì, Nutella. Anche questa va a sentimento, però diciamo che 150 grammi sono più che sufficienti, E non so se, non mi ricordo se tu hai detto quanta cioccolata bianca serve. La cioccolata bianca pure quella va a sentimento, nel senso che va in base a quanto cioccolato bianco vogliamo fare a scagliette dentro la parte bianca della nostra torta. Allora, abbiamo un po' di lavoro da fare, ma per prima cosa dobbiamo mettere i fogli di gelatina in acqua fredda, ok? Quindi abbiamo detto 12 grammi, io li vado a mettere immediatamente. Ci vediamo tra un po' e cominceremo a fare i vari ripieni o di impasti, quello che volete. Buongiorno e benvenuti nella mia cucina, la cucina di A Tavola con Silvia. Allora, quest'oggi vi farò la mia cheesecake 5 delizie. È una tua invenzione? Esattamente, una mia invenzione. Perché non l'ho mai sentita nominare. Esattamente. Brava. Allora, purtroppo come al solito io non dormo la notte per inventare ricette, quindi purtroppo da una parte e bene dall'altra. Vedo che ci sono tantissimi ingredienti. Sì, tantissimi. Allora, ve li vado ad elencare. Vai. Abbiamo qui 100 grammi di zucchero a velo, 175 grammi di burro, abbiamo
dei fogli di gelatina in ammollo, come vedete, sono circa 12 grammi, eccoli qua, dell'estratto di vaniglia, della panna, che ne useremo la metà, quindi 250 ml, 150 ml o grammi di Nutella, 4 cucchiai di cacao amaro rasi, 350 grammi di biscotti al cioccolato tipo pan di stelle. Poi abbiamo 450 grammi di Philadelphia o similari. Abbiamo, questo è a discrezione, nel senso io ne ho messi circa 100 grammi di nocciole tostate e poi tritate. Questa è la mia composta di fragole, l'ho fatta con una tazza di fragole, mezza mela e 50 grammi di zucchero. Fate addensare, perché con la pectina della mela si andrà ad addensare immediatamente, e quindi poi dopo eventualmente, dato che comunque sarà tutta a pezzi, gli date una leggera frullata in maniera che qualche pezzetto rimane e l'altra diventa tipo un gelatina. Erano fragole zuccherate, vero? Erano fragole con un cucchiaio di zucchero, sì. Niente di che, ok? E della cioccolata bianca che andrò a tritare più tardi. A sentimento quello lì. Anche questo a sentimento, certo, nel senso che questi sono 100 grammi, però se non li volete mettere tutti o non li volete mettere affatto, non c'è nessun problema. Ok, per quanto riguarda gli ingredienti ve li ho elencati tutti. Avete bisogno di 2 ciotole, perché comunque faremo 2 creme di 2 colori, la bianca, la scura, la nera, la marrone, come volete voi. Una frusta essenziale, una leccarda e soprattutto uno stampo con cerniera. Questo è fondamentale. Questo è fondamentale, perché se no non esce più. No, o meglio, potete farla comunque in uno stampo normale mettendo della carta da forno, ma non vi dà lo stesso bell'effetto del tutto tondo di questa qui. Certo. Ok? Ovviamente dovete foderarla, poi dopo vi farò vedere come, con della carta da forno su questo lato qui. Perché? Perché se no magari l'impasto, la crema si va ad attaccare, quando togliete il nastro magari rimane qualche pezzetto attaccato e non è bella da vedersi, ok? È una ricetta a basso costo? Ni. Vabbè, se pensiamo che comunque una torta del genere mi viene a costare intorno ai 13-14 euro, non è proprio a bassissimo costo, ma viene una torta che potete utilizzare per un compleanno e fare anche un bel figurone. Beh, qui a Roma una fetta di cheesecake al ristorante la paghi dai 3-5 euro. Assolutamente sì. E mi sto tenendo anche basso, perché in alcuni posti anche di più. Beh, anche una cheesecake, se vai a comprarla in pasticceria, sì, grande così, certo. Non la paghi 15 euro. Esattamente. Allora, andiamo a procedere. È lungo come procedimento? Sì, molto lungo, perché comunque dobbiamo fare il fondo, farlo raffreddare nel frigo per almeno mezz'ora, e infatti è la prima cosa che faremo. Okay. Perché poi comunque facendo le creme successivamente, poi dopo vabbè, insomma, vi faccio vedere, ma poi va messa in frigo e fatta raffreddare almeno per 3 ore. Ok. Cominciamo. Allora, intanto io ho già messo i fogli di gelatina in ammollo, poi li andrò a strizzare e li aggiungerò al composto. Ok? E questa è una cosa che dovete fare immediatamente. Dopodiché andiamo a tritare i nostri biscotti. Quindi ci vediamo a biscotti tritati e a panna montata? La panna montata, allora, la panna adesso la metteremo nella ciotola della planetaria con la frusta, insieme alla metà, anche meno della metà, dello zucchero a velo. Ok?
quindi ci vediamo a panna montata e biscotti tritati. Allora, abbiamo tritato i biscotti e adesso vado a raggiungere il burro. Mescoliamo bene in maniera che tutti i biscotti vengano imbevuti dal burro. E a questo punto mettiamo il tutto nello stampo. Ovviamente dobbiamo prima fare il bordo, esattamente. Quindi prendiamo delle forbici, prendo più o meno la misura, colgo la prima parte che, scusate, sposto un attimo, che è sempre storta per ovvie ragioni, perché uno va di fretta e quindi taglia a mano così velocemente. Appunto. Ci vediamo a bordo fatto? Sì, ci vediamo, non voglio farvi perdere tempo. Allora, tagliato la carta, fate un giro di burro o olio che volete, insomma, tanto comunque non andrà a contatto, per fissare meglio la carta sui bordi, in questo modo. Vedete, in questo modo rimarrà aderente, se no impazzirete poi quando andrete a mettere il biscotto. E invece in questo modo è più semplice. È più semplice. Ok, lo sposto qui, così viene inquadrato meglio. Metto il biscotto, deve essere un bel fondo alto, ragazzi, perché a questo punto con lo stesso aggeggio, cioè il batticarne che ho usato per schiacciare i biscotti, andrò ad appiattire lasciando, guardate, un bordino di 1 centimetro, un pochino più alto rispetto al normale. Come mai questa cosa? Perché è bello da vedersi una volta tolto. Okay. Semplicemente per quel motivo là. Quindi prima lo schiaccio tutto e poi andrò a formare il bordino. Meno male che la carta ha aderito bene, perché se no Sì. saresti impazzita. Sì, infatti. È utile avere certi piccoli trucchi, diciamo. Sì. Ok, bordino fatto, come vedete. Sì. E a questo punto in frigo per mezz'ora. Ci vediamo tra poco per la composizione delle creme. Allora, ho mescolato il Philadelphia con lo zucchero a velo. Adesso metto l'estratto di vaniglia.
se non l'avete va bene anche l'essenza, se no va bene anche la bacca o la polvere. Avete libera scelta, proprio libero arbitrio riguardo a questa cosa. A questo punto vado a prendere la gelatina, lo so, con le mani dovete farlo, mi dispiace. La vado a strizzare. Manfredo non è d'accordo sullo strizzare la gelatina. A lui piace più Bagnata. la bacchetta sana, ci gioca. Eccola qui. Scherziamo naturalmente. Certo. Anche a lui piace così. Ecco qua. Ce l'abbiamo messa tutta. Mi raccomando, la gelatina sempre in acqua fredda. Ho bagnato tutto ovviamente. Perché in acqua fredda e non calda? Perché in acqua calda si andrebbe a sciogliere totalmente e si perderebbe dentro all'acqua calda. E adesso frutta la mano. Vediamo al composto fatto. al composto fatto. Allora, abbiamo frustato, tra virgolette, il nostro composto di Philadelphia, zucchero a velo, Philadelphia o formaggio similare e gelatina, quella di pesce. A questo punto andremo ad aggiungere la panna. Prendo un cucchiaio, perché dobbiamo dividerle, ricordate? Quindi metto 2 cioccolate. 1, 2, devono essere rasi, 3 e 4. Oh, eccoli qua. Ok. Prendo un'altra spatola. Me la pensa sta? Sì, per fortuna sì. Ne ho fatta un pochino di più, così posso usarla come decorazione successivamente. A questo punto sempre in movimenti dal basso verso l'alto, onde evitare che si smonti la panna, in questo modo qua. Ok, direi che ci siamo quasi. Sì. E ora facciamo la stessa cosa, facendo bene attenzione ad incorporare anche il cacao in quest'altra ciotola. Nel frattempo ho messo una pentola con dell'acqua, diciamo 3 dita d'acqua, per far sì che la Nutella venga sciolta a bagnomaria. Quindi fate raggiungere la temperatura quasi del bollore, quasi all'acqua, e poi immergete magari in un panno il vostro barattolo di Nutella. Dico in un panno perché magari sul fondo il fondo rimane molto più caldo rispetto alla pentola, rispetto all'acqua, perché comunque sta a diretto contatto con la fiamma, quindi onde evitare che si spacchi in qualche modo mettiamo un panno intorno. Nel frattempo il nostro fondo sta facendo il bravo al freschetto e ora siamo praticamente pronti per procedere alla stratificazione. A tra poco allora. Allora, a questo punto vedete il fondo
bello duretto. Non bussata pure. No, ero io. Ah no. Mettiamo la composta di fragole. Sei spiritoso oggi, Vero? Mettiamo la composta di fragole senza arrivare al bordo. La voglio solamente nella parte centrale, in maniera che quando andrò a tagliare la fetta poi mi darà quel motivo di appunto di rosso nella parte centrale che è bellissimo. Senti che profumo di fragole. Sì. Tra l'altro avevo trovato delle fragole buonissime. Ecco, facciamo in modo che arrivi giusta in tutte le parti. Eccoli qua. Ok. A questo punto metto la crema chiara bianca. E la livello ben bene. Arriviamo bene da tutti, in tutti gli spazietti, in tutti i puntini. Un lavoro di pazienza comunque, Sì, però è una soddisfazione finita poi, perché viene bellissima. Tu lo sai, l'hai già mangiata, quindi... Sì. Perché a volte io faccio ricette, ma non si può fare un video, perché magari abbiamo gente in casa, insomma... non sempre possono essere come i ravioli che abbiamo fatto alla vigilia, che erano spettacolari, però purtroppo non abbiamo potuto fare. Sì, quando siamo in troppi è difficile creare l'atmosfera per fare la ricetta. Esatto. A questo punto vado a fare delle scagliette di cioccolato bianco. Ci vediamo a scagliette fatte. Ci vediamo a scagliette fatte. Allora, abbiamo messo le scagliette di cioccolato bianco. A questo punto ho tirato fuori il barattolo di Nutella dall'acqua e dal canovaccio e ora facciamo colare. Non deve essere uno strato omogeneo, in questo modo, così facciamo proprio delle righe, dei disegni. Che bella che sta venendo. Speriamo anche buona. Sì. Quell'altra lo era, poi sai, succede che magari su, scendi ciccina. Eccola qua. Ok. Io già sapevo che era il cucchiaio, però non lo voglio dire, io non lo voglio dire. Non sono un amante. Dicevamo, adesso mettiamo l'altra crema, quella scura, tra virgolette. Questa diciamo è gluten free, vero? No? Questo di free non c'è niente.
Mamma mia, ho fatto una rima. Vero? Tipo quella in Francia. Sì, esatto, tipo quella in Francia. Delicatamente andiamo a livellare anche questa. Ci vediamo a livello fatta. Ci vediamo a livello fatta. È veramente bella. Sì, sono veramente molto soddisfatta. Ho già preparato in un sacco a poche con la bocchetta particolare. Si vede? Sì, sì. Eccola qua. La panna montata con lo zucchero a velo. Adesso questa la metterò nel frigo in maniera che così si manterrà bella soda. E l'andrò a decorare una volta tolta dallo stampo, ok? Quindi frigo questo, ci rivediamo tra 3 ore. È pronta, finalmente possiamo assaggiarla, l'altra è già andata via e quindi di conseguenza adesso andrò a tagliare. Con una mano sola. Infatti non capisco perché non ne usi due. Ce li hai? Usiamole, certo. Sentite come crocchia il biscotto sotto. Sì. Guardate come cade. Eccola qui. Che bella. Che spettacolo. Signori, Credo che così si veda meglio la marmellata. signori, noi la andiamo a mangiare e ci vediamo alla prossima ricetta. Ciao a tutti! Ciao a tutti!